Tutti felici! Sì, siamo tutti felici, noi e i nostri amici a quattro zampe. Tutti felici da Zoo Garden. E per molte ragioni. Il personale più attento e preparato, le migliori linee alimentari, il servizio tolettatura più professionale. Zoo Garden. Tutti felici, animali e padroncini. Il meglio del made in Italy per gli accessori più trendy. Zoo Garden. A Perugia, Ponte San Giovanni, in via Manzoni 415. Infoline 075 39 32 32.